Cosa fai a Capodanno? Eh, io vado a Cortina. E Leonardo? Leonardo vado a te la Montecano. Montecano. Odio i petali! Sono in strada! Odio i petali! Mamma, questi non sono in strada. Ma non sono in strada. Mamma, ho fatto un casino. Cosa hai fatto? O fossi seduta sopra in un minicicciolo. Ma cos'è un minicicciolo? Mamma, è un petalo. Un petalo? E' l'orlo! Bisogna andare in farmacia. Ma un minicicciolo fa una cosa del genere. Questo non è un minicicciolo. Ci sono esplose le mutande.